Si intitola La dolce vita ed è la nuova canzone dell'estate 2022, targata Fedex con Mara Sattei e Tananai. È lo stesso Fedex a fare l'annuncio ufficiale, si candida un po' come l'estate passata con Mille, che viene cantata da lui, con Loretta Berti, e qualche altro cantante di cui mi sfugge il nome. Bene, La dolce vita possiamo considerarlo un nuovo singolo di questa imminente estate targata anno 2022. FedEx annuncia tutto attraverso storie, crea hype, suscitando anche questa, chiamiamola, piena novità. E nella foto si vedono i tre ritratti vestiti anni 60, come in famose pellicole proprio di questi anni, che si vanno a ispirare al titolo della canzone, proprio La dolce vita. FedEx è pronto a conquistare un ruolo, meglio un posto nel ben immaginato mondo di questa estate rovente, che si preannuncia piuttosto piacevole, e dopo tanti mesi di lavoro insieme a Tananai, ecco che Felix dunque vuole fare le cose in grande. Il brano si preannuncia anche abbastanza ghiotto per quanto riguarda quello che sarà in grado di trasmettere, grazie alle sonorità piene che questo brano andrà a garantire e garantirsi proprio nel ben immaginato mondo della musica. E Felix garantisce proprio risultati importanti. In un brano che forse non tutti sapranno ascoltare a dovere, ma sono convinto che più riusciranno ad apprezzarlo nella sua pienezza e nel suo modo di fare, di essere e di portarsi in una condizione di fascino completo e totale. Protagonisti, ripeto, Mara Sattei, Tananai e lo stesso Felix, in un trio musicale che sicuramente piace e lascerà il segno in tutti, nessuno escluso. Vi ringrazio in primis per la visione, in secondis per l'ascolto di questo video di oggi, in più. Iscrivetevi se vi va, commentate, fatemi sapere cosa ne pensate, complimenti al grande Perez, perché è un cantante straordinario, meraviglioso, fantastico. Ciao a tutti.